Siamo preoccupati perché non è che stiamo navigando su un mare senza tempesta, anzi la tempesta è sempre più forte. Un mare in tempesta è il panorama in cui i commercianti si barcamenano per affrontare le limitazioni del nuovo DPCM. Scontano i ritardi di ciò che il governo avrebbe dovuto programmare, a detta del presidente Bertin, quest'estate per evitare misure drastiche oggi. Non è stato fatto tutto quello che si poteva fare durante il periodo estivo, quando la pandemia stava calando col numero di ricoverati, col numero anche di contagiati, e quindi lì dovevamo potenziare sia il trasporto pubblico, si poteva fare qualcosa in più sulla terapia intensiva, tutte situazioni che chiaramente adesso ci troviamo in grande difficoltà. Questa è l'accusa e al contempo la preoccupazione espressa da Confcommercio Veneto alla luce delle nuove disposizioni rivolte alle attività, misure che prevedono da oggi restrizioni anche per bar, pub, ristoranti, gelaterie, attività consentite dalle 5 a mezzanotte se il consumo avviene ai tavoli, altrimenti la somministrazione è permessa fino alle 18, consegne a domicilio e a sport sono consentiti fino a mezzanotte e i locali dovranno esporre il numero massimo di persone ammesse. Imprese che sono già da tempo in sofferenza o con poche possibilità di sopravvivenza, il grido d'allarme guarda avanti al periodo natalizio affinché quello odierno non sia un preludio ad un nuovo lockdown. Dobbiamo assolutamente scongiurare un nuovo lockdown, questo io spero che sia nelle corde di tutti di scongiurarlo, perché oltre al piano sanitario abbiamo bisogno anche di un piano strategico per l'economia. Le imprese stanno soffrendo e rischierebbero la chiusura. Infine il diktat della categoria al Premier. Aspettiamo contributi a fondo perduto per le aziende, dicono, dalle parole si passi ai fatti.